portate? Ah, Don Isidoro, mi raccomando, che il bambino venga sano alla luce. Ma luce ci penso io. Vi saluto, Don Isidoro. Vanna, Vanna, Vanna. Don Isidoro. Non correre. Accettati. Visti l'avvocato, era contento. Mi disse tutto è salvo. Aria. Aria. Allora la terra non se la può pigliare più, suo Sor Antonio. Rimane a vostra signoria. Però l'avvocato vuole che ci presenti un bicchiericcio. Uno può trovare un bicchiericcio. Vanna, invece di irtare un docciume a tuo figlio, non mi vorrà a mia. Che sto solo mi possa fare. C'è scritto una legge. Vuole che io adesso lo pace per il tuo figlio. Ma allora vostra signoria diventa marito mio? L'avvocato lo dice. E come può essere? E vuole magari che io ti rognome il nome. Ti chiami Vanna. Domani ti chiami Vanna Isidoro. E che diranno lì, gentili mia? Dicono che perché sei una buona azione. Quando se mi dicete no, da giù che mi c'è più, giù che c'è più. Ma per carità. Pensa che di Dio dipende se è stato qua. A dispetto di Sosoro, fa la sua volontà. Come l'hai guardato che succede dentro? Se non avevi più bisogno mia, io vai a impastare. No, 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 no! Tu in questo momento non puoi stare sempre assentata a pensare solo a fare piccerini. Ma come si fa? Pane in casa non c'è. No, un pasto mace. A mamma mi schiena non ha. Un pasto io. Vostra signoria? Non, allora, non mangiamo, restiamo di morte di fame fino a quando non nasce il piccerino. E poi quando nasce il piccerino, usiamo una tavola lunga, lunga e mangiamo tutto l'aria, non siamo al male. Quello che sembra un garzone di fattoria è mio fratello. Pispi, già, sciocchi i cani! I cani, minchione, ammucciamo, attaccamo. Guardi che noi rappresentiamo la legge. E che vuole la mia legge? Glielo spiego subito. Sua sorella, in virtù di un atto di donazione, ha richiesto una constatazione di fatto in questa masseria. Sono dolente del disturbo che le arreco, ma come magistrato devo far rispettare le regole. Ci permette di entrare? Lo signore sì, ma io no. Questo è il suo diritto, signora, prego, si accomodi. Farei stare sotto sole. Sì, signora, se vuole ci presto un mio ombrello, eh. Ma un certo se buono che ancora manca fotografia ci ha fatto. Signor Maresciallo, lei usava che mi sono i figli di Camorera? Signor pretore, non dia retta a quello scimunito di mio fratello. Pietro, fine, siamo tutti pari scimuniti. Scimunito io, scimunito l'avvocato, e su lei non è d'accordo qui, e scimunito magari lei. Finiamo queste pettegolezze. Cancelliere, iniziamo a verbalizzare. Va bene. A voi. Facete passare all'igino magazzino. C'era buio. Prego. Grazie. Ma qui è il confessore che ha visto la soluzione. Che è lo stesso che sto avendo peccato. Impertinente e facchino. Oh, non già se ne sono morto. Non è peccato. Che fai, si scandavo? No, stava controllando sta seggia per vedere se la sua è buona. Come peccato, buona. E lei ha scontato a furia di lacrime e preghiere. Ma un sorciadimento fatto su stesso sangue non ce lo può più donare nulla, né Dio né l'omini. Oh, il ragazzo insolente, a cui si va ricato mangiare. Oh, non ti muovi, non c'è che te come muovi. E già, oramai è cosa to, e non la vuoi toccata la iardineggia. Sì, io mi innivanto, mi ci resi tutta, anima e corpo, sicura di essergli fedele per tutta vita e di non cedirlo mai. E ci appicciasti il ranno e il sapone di cagata al ciclo. Non ciaceli! Ma che fa lei in vera? Ma arrivo dai che ho dottore mi disse che a fare ginnastica c'è voto ionno. No, ma lei non sa scandare. No. Video ci vado tranquillo. Fuori adesso, la manda poco. Si vuole un uvire di macare i camerini di mai patroni? Sicuro, anche quello. S'accumurasso. Patroni, perché non dice concubino? Concubino?
Un concubino, che sarebbe lei? A servire. Mamma, mi può fare un favore? Lo sape perché sta signora mi ha fatto una testa tanta dopo paese fino a casa. Io volessi un bicchierello di acqua. Sì. Magari vino? No, non mi oppongo, perché mi sento la gola arsa. Secca. E casa da stare a vivere in una cannata, perché i bicchieri non ce n'è. E certo, dopo che mi ha spugliato una casa, ma per puntare so, il bicchiere me lo so. Oh, ma sono fatto lasciare perché sto io da cannata ci saccio vivere. No, che c'entra? Se signora... Veleno! Ah, qui è mia! Mi facessi a me, se non mi visto, auguri! Grazie. Signor cancelliere, se io faccio un figlio, se nulla a donazione... Lei vuole fare un figlio? No. Ma che lei è sposato, giusto? No, come se fosse. Ma si tratta di un figlio naturale? No, no, figlio da buon'amma. Cancelliere, sì. Che cosa vuole mio fratello? Parlate a voci forti, contrabbando, niente, io ho diritto di sentire. Signora, stasse tranquilla che tutto procederà secondo le regole, perché io conosco il mio dovere. E ora visitassi i camere della Massara e della signorina sua figlia. Prego. Cancelliere, chi fa lei, non sa se... No, non occorre, signora. E allora perché è venuto? Signora, per redigere il verbale, stasse tranquilla che tutto procederà secondo le regole. Io conosco il mio dovere, che fa, non lo sa? Lei c'è scrivere in dove vale, sì. Che mio padre aveva una cammarera, sì. Sasse parlare a suo maratau e nasceva un bel impostatore, mi sono. Mi appongo! Cancelliere, non sì. Scriva niente e si alzi! E quando torna il signor pretore se ne parla, si sieda! Ma se tu, signore, che schifo è, si alzi, si sieda! E che ci pare che siamo a scuola qua? Oh, guarda che bella, io sono un funzionario che funziona a modo mio, ha capito? E io mi alzo quando mi voglio alzare e mi siedo quando mi voglio sedere. Mi alzo e mi siedo, mi alzo e mi siedo, mi alzo! Oh! C'è altro da constatare? Ci fosse la stalla, ma lascio perdere. Ci stanno i suoi parenti. Basta che lei scriva che sta trovando la masseria in perfetto ordine e ci può mettere nel verbale. Ci sta sto signore che non ha il diritto di toccare manco un canale perché lo voglio pagato. E come se ne va di questa terra? Non sei sicuro a scippare manco un chiovo, un muro! Ma beh, devi chiare cuore, una volta, prima volevo sdrubare tutte cose, ma ora no. Colombrina, perché ci fai segnare a me, frate? Parla, chi c'è? No, non parla. Parlo quando... Quando? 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 Quando sarò papà! Cara sorella, qui gatte ci cova. Mingoni e cacciarro come andai a pecoro lupo. Signora, manco prima rata va pavata ancora. Mingoni che davvero. Finiamola con queste storie che alla legge non interessa nulla. Cancelliere, raccolga le carte e andiamo via. Il verbale? Lo compileremo in ufficio. Lo compileremo. Poi vedremo che ci mettiamo. Usate sbagliare andare a bagnare in dondo, vino. Fini, meno male, va. Che so, bottavo. Ci mette la pinna? Già, è vero. Ma che bello sape. Senta, ce lo posso chiedere un favore? Chiedo, perché no?
Lo sai, mentre io venivo da questa parte, ma passando il dopo, visto che possiamo fare un delizio, no? E utilizzo il pomodoro, che sa, c'è molinciani, parranno con voi, sapete, siccome mia moglie non disprezzano, gatta ci vuole, magari ci posso buttare due vive, due cose. Ci piglio, ci piglio. Beh, guarda, pensi tu, c'è moglie, quanti sì, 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 sì. No, no, un momento, io buttai casualmente, c'hai un sacco dentro, un sacco dentro. Mi dicevano io, mano. Ma ce ne metti se due per tipo, due per tipo. Che faccia? Basta? Va bene. No, domanda, pensaci tu. Sì, sì. Grazie a lei, c'ha un cuore, che è un cuore. Senta, scusate, se mi è simpatico e ci voglio fare una confidenza. Io c'hai un altro figlio, e è un pezzo di belere, sa forare che si vede non comincia, che non si vede non finisce, è un pezzo di belere, è rosso azzurro, sì. Bravo, sì, capito, il rosso e l'occhio azzurro. Bello, bello. Che bello, che bello. Oh, sa qualcosa mica? Oh, mi vicino in casa. Oh, saluto, grazie, oh, sono il mio compagno, signor Conguino, andiamo avanti, ci porta e se chiedete, se io a pigliare le e il cane taccao che se ci piacciono lo sacca, non c'è non picca di mangiare, perché io sono un nico. Salato. E cara sorella, ormai le cose sono canciate. Ma l'amore non cancia mai. Vasemi. Mi vuoi bene tu? Non tu ruoti. Ah, quanto allora tempo salato. Quanto tempo che mi hai sottolato quando fosti malato? Mi vuoi bene tu? Nostro pace mi diceva sempre, Antonia figlia mia, te ne accura tuo freduzzo Isidoro. Vado a volere bene, come dopo lo metti nello stesso nido. E tu mi hai sciupato i pinne. Cosa pensi? Che io desidero la tua morte? E se io mi volevo spugnare in vita c'è bisogno che muoio. Lo sciupaccio diceva Antonia, figlia mia. E della mia cameriera. A tuo fratuzzo, salvalo. Salvalo dal tiro delle donne. E tu mi hai sucato un ciavolo. Che cosa vuoi dire? Che cosa vuoi dire? Che io desidero la tua morte? Se mi vuoi spugliare in vita c'è bisogno che muoro. Ma vedi che bestia sei tu. Ma fra l'altro cose, uzzito di vanna, di tutti creduto morto, che il nonno si rappresenta qua vicino a te e ha voluto una tazzita. Tu chi ci donne? Che cosa c'è runto? Ma voi? Ma chi è morto? Io veresti tu cadavere? O veresti tu morto con la chiodo? O veresti Isidoro? No. E allora vado. Vado, fratuzzo. Che chi stu è il cianello che ti stanno combinando tutti i mesi raccolto. Pensa Isidoro, cozzito di vanna, appartene a una razza di contadini selvaggi. Che giù? Vieni qua e con una scopettata, pum, ti fa salutare a destra. Isidoro, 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 c'è un fratuzzo mio. Ma c'è pace dentro, ma perché mi facessi urlare sto castigo di venire a me fratuzzo Isidoro, ma tocca a te. Isidoro, ma che fu? Cufu che ti ammazzavo, uzzito di vanna, cufu sta assassino, cui uzzito di vanna. Signora Antonia, a volono dei signori. Guarda. Vegno. Guarda, vieni qua,
Ma no, sei sicuro che ho avuto zitto mossi? Sì, all'ospedale Santa Marta. Poverissimo, che da stesso occhi. Giustizia mi sa cruce sulla sua fossa. E se d'oro, fusati! cara sorella, pace, non ne faccio! No! Sta bene! Vuoi la guerra? Guerra sia! Fra chi ni scionna, ni viremo in tribunale.